È inverno e questa cosa d'estate non potrei mai farla, e c'è un'altra cosa che io non posso fare qua, è fare shopping, perché qui è la via del lusso. C'è il lusso di qua, c'è il lusso di là, c'è il lusso tutto intorno a te. E il primo luogo del lusso è stato in questa zona Callegari Gioielli. Elisabetta Callegari, che Callegari a Padova e non solo fa rima con bellezza, con gioielli, da 2 o da 3 generazioni? Noi rappresentiamo la terza generazione, io e i miei fratelli. Prima c'è stato il nonno, Sì. Giuseppe, il mio papà Roberto Callegari, Sì. che ha ingrandito tantissimo. E che ha firmato, E che ha insomma, firmato questa grande questa via. boutique, potremmo dire, della bellezza. Sì, Uno lui se vuole fare davvero un regalo, ragazzi, c'è poco da fare. Negli anni Vai da Callegari. 60 ha avuto una visione moderna del Sì. lavoro, a capire che questa via poteva diventare una bella passeggiata di belle cose. Un salotto, siamo sul red Salotto. carpet come a Venezia, come a Cannes. Mi sembra di essere una star a me a Quindi camminare ha qua. avuto una visione e è riuscito ad attrarre grandi marchi. E qua sono arrivati i grandi marchi internazionali, sembra di essere in via Monte Napoleone e in via della Spiga. Diciamo che nel mio piccolo oggi io sto cercando di mantenere questa via ad un livello alto, dove la gente possa passeggiare, possa vedere cose belle, possa toccare eccellenza. Ma non è preoccupata Elisabetta quando arrivano i grandi marchi, no? Uno dice, apre Louis Vuitton, apre Cartier, apre Gucci, Guardi, è la mi stessa- porta via, no? Del La business. stessa domanda che io feci a mio padre 20 anni fa quando arrivarono 4 gioiellieri, Cartier, Bulgari e un altro gioielliere italiano, Sì. e lui mi disse: no figlia mia, quando tu hai vicino dei competitor di alto livello crei ancora più lavoro, crei ancora più passaggio, crei ancora più, non è competizione ma è un lavorare insieme, quindi non è da vedere come un'idea, diciamo, oddio è arrivato Cartier, no, è un lavorare insieme che crea ancora di più lavoro e interesse nel pubblico. La prossima volta che a Milano mi diranno, andiamo in via Napoleone, dirò no, andiamo in via San Fermo.